Ciao ragazzi, benvenuti in un altro video dei Radiocomandati. Siamo in una location un po' diversa dal solito. Siamo a Roma, al Parco degli Acquedotti, un bellissimo parco dove, come potete vedere da tutto il resto del video, useremo da pista per rispondere a una delle domande che ci state facendo più spesso ultimamente, ovvero come posso entrare nel mondo dell'RC senza spendere un capitale. Oggi vi mostreremo l'ultima entrata del nostro autosalone, chiamiamolo così, ovvero la Traxxas Erevo in scala 1/16 con allestimento brushless. Sono tantissime le peculiarità di questo mezzo, oltre a tutto quello che è già offerto dalla scala superiore 1/10 per quanto riguarda la configurazione e l'assetto. Traxxas Erevo in scala 1/16 all'interno della scatola offre già tutto quello che è necessario per essere realmente ready to run. Infatti all'interno della scatola troverete non solo una batteria di tipologia NIM, ma anche un caricatore USB assolutamente fondamentale per, come dire, impratichirvi e capire come utilizzare il vostro mezzo. Oltre a questo avrete anche la possibilità di utilizzarlo assieme a batterie LiPo. Mi raccomando, ricordatevi sempre di abilitare il fail-safe. All'interno delle istruzioni comunque è spiegato, c'è pieno di video tutorial, probabilmente ne faremo uno anche noi, per capire come fare, come abilitarlo tramite l'ESC del mezzo, per fare in modo che anche le batterie LiPo possano essere utilizzate totalmente in sicurezza. Del Traxxas Erevo in scala 1/16 esistono due versioni, ovvero una con allestimento brushed e un'altra con già montato al suo interno un motore brushless. Tutto il resto della strumentazione è comunque waterproof, quindi potrete divertirvi all'aperto, sul bagnato, in tutta sicurezza. Sul mezzo poi sono presenti ben due vani batteria che permettono di mettere batterie in serie tramite un connettore Y che non è incluso all'interno della confezione. In tutte le riprese di utilizzo del mezzo che vedrete all'interno di questo video verrà utilizzato una singola batteria 2S LiPo. Crediamo comunque che, data la dimensione del mezzo e anche la componentistica al suo interno, non è sicuramente un mezzo su cui spingere a livello di batteria, quindi non andrei ad inserire batterie 3 e 4S, anche so che qualche pazzo ha provato a farlo. Trovate YouTube pieno di questi video. Ci teniamo ai nostri mezzi, non vogliamo distruggerli completamente, quindi quello che vi faremo vedere oggi è un utilizzo comunque sensato del mezzo, facendolo correre un po' di più rispetto a quello che potrete fare con le batterie all'interno della scatola. Gran parte del mezzo è in plastica, ma sono sicuramente da notare gli ammortizzatori a olio e il noto sistema di Traxxas Stability Management, che ci dà una gran mano, a volte forse fin troppo, nel mantenere stabile il nostro mezzo mentre corriamo a destra e a sinistra. Dato che me l'avete già chiesto, noi non utilizziamo mai batterie con connettori proprietari come quelli di Traxxas, proprio perché abbiamo vari mezzi di varie tipologie con vari attacchi, quindi in linea di massima utilizziamo sempre degli adattatori, che quasi tutte le nostre batterie che già possediamo sono di tipologia DINS. Quindi anche in questo caso il consiglio che vi diamo appunto è, vedete un po' voi insomma, se considerate di allestirvi il vostro parco macchine monomarca, può avere sicuramente senso utilizzare sia i caricabatterie che le batterie di casa Traxxas, perché offrono comunque una compatibilità piena e tutta una serie di sistemi di sicurezza che sono indubbiamente molto validi. Nel nostro caso quindi utilizzeremo una batteria DINS con un adattatore che converte l'attacco
attacco a quello proprietario Traxxas per permetterci di portare il mezzo anche con delle batterie 2S. Ecco, abbiamo tirato fuori questo discorso, ragazzi, più che altro perché con il Traxxas Revo in scala 1.16 l'alloggiamento delle batterie non è modificabile o estendibile, perché è proprio parte integrante del vostro chassis, per cui occhio alle dimensioni. So che alcuni di voi hanno già fatto dei tentativi ad acquistare delle batterie DINS 2S guardando le dimensioni, ma diciamo hanno avuto qualche problema, quindi le batterie non si inserivano poi effettivamente negli alloggiamenti. Scegliendo le batterie suggerite da Traxxas andranno all'interno del vano senza troppi problemi, ecco. Noi per fortuna avevamo già due batterie 2S della Z, ci stanno, se vi interessa vi lascio il link qui sotto in descrizione. Un altro dei pregi che ci sentiamo di evidenziare di questa scala sicuramente è la maneggevolezza. È un mezzo molto divertente da guidare, stabile come Traxxas ci ha abituato. Sicuramente rispetto a una scala 1.10 è molto più facile da trasportare. Io qui me lo sono portato all'interno di una busta non troppo grande, ma potrebbe tranquillamente stare all'interno di uno zaino di medio-grandi dimensioni senza troppi problemi. Cari miei appassionati, so cosa state pensando e gli upgrade ci sono, raga, ci sono. Allora, al netto di tutto quello che potete trovare sia su eBay che su altri grandi store di vari produttori che replicano quelli che sono i pezzi originali, magari con materiali un po' più durevoli come il metallo, l'alluminio e via dicendo, ci sono comunque degli upgrade forniti da Traxxas che noi consigliamo sempre comunque, raga, perché per quanto riguarda la compatibilità del mezzo utilizzare altre marche può sempre un po' compromettere la stabilità, a meno che non siano largamente adottati e quindi avete dei casi di utilizzo ampi, no? Un paio di considerazioni extra. Allora, divertentissimo, consiglio che vi do: se avete due batterie, anche se ne collegate una sola, mettetele entrambe. Questo perché il layout traggy di questo mezzo può giovare tantissimo del fatto di avere del peso distribuito verso il basso, quindi anche se utilizzate una sola, metterne due sicuramente lo rende molto più stabile. Se ne mettete una, magari cercate di metterla dal lato dove c'è meno strumentazione, quindi se non ricordo male il sinistro. Volevo aggiornarvi sulla questione Action Cam sull'RC. Abbiamo forato una placchetta classica da attacco GoPro, abbiamo bullonata al body dell'Revo, la placchetta tiene perfettamente, non tiene tutto il resto del gancio. Incredibilmente si è completamente rotto in due, per cui l'Action Cam è letteralmente volata via al primo salto. Quindi la placca tiene, probabilmente il gancio, essendo quello che ho utilizzato facendo le prove mentre mettevo le viti, probabilmente in qualche modo dovrei averlo scalfito e indebolito, ecco. Le vibrazioni probabilmente hanno fatto il loro. Il punto critico, che credevamo essere la piastra collegata al body, in realtà è ancora lì al suo posto. Al momento, tra le alternative migliori che possiamo mettere in piedi c'è sicuramente quella di stampare un attacco apposito per il modello che andremo a utilizzare in 3D con la filettatura sempre da Action Cam. Proveremo sicuramente, ne ho trovata una per il Traxxas Wide Max, non ho trovato niente per le Revo, ma probabilmente dovremmo riuscire ad adattare qualcosa che utilizzerà i fori dell'alettone, quindi togliendo le viti che supportano l'alettone delle Revo 1.16 provare ad inserire questo tipo di supporto. Non mi piace tantissimo l'idea, perché sicuramente il mezzo verrà sbilanciato all'indietro, perché comunque l'Action Cam che utilizziamo non è leggerissima. Stiamo valutando delle alternative, ma non vi dico troppo. Per concludere, ragazzi, il nostro voto per quanto riguarda il Traxxas Revo in scala 1.16 è sicuramente molto positivo. Ci sentiamo di consigliarlo a tutti quelli che vogliono iniziare ad entrare nel fantastico mondo dell'RC. È un mezzo che rispetto a una scala 1.10 o 1.8, 1.5 permette un esborso molto inferiore, perché siamo comunque ben al di sotto dei 400 euro per il mezzo RTR, quindi sicuramente molto più abbordabile di altri per un piccolo traggy che vi farà divertire tantissimo sia da soli che in compagnia di qualche bambino. Dai radiocomandati è tutto. Dal Parco degli Acquedotti sta anche passando un aereo e non so se si sentirà questo rumore, ma va bene lo stesso. Io, ragazzi, vi ringrazio, vi invito ad iscrivervi qua sotto come sempre e al prossimo video. Ciao!